Tu e Pumba farete l'esca. Cosa vuoi farci fare? Indossare un gollellino e ballare la gula? Luau! Se tu vuoi mangiare un po' di ciccia vieni qua Mangia quest'amico perché è proprio una botta Buoni come lui, proprio non ce ne è se Dimentichi la tocca a te Hai fame? Di pancetta? E' un maiale? Poi mangiarlo anche tu